Io e te non abbiamo bisogno di parole. In silenzio ci sorridiamo il nostro sapere. Appare proprio una statua vivente, sorretta dalla nicciana volontà di potenza, quello che resta a dare forma alle relazioni umane. Anche quest'estate sta per finire, lasciando sempre più ampio il margine che divide il mondo dei sentimenti da quello falso e ipocrita della moderna industrializzazione. Ma le anime, volente o nolente, si incontrano e rimbalzano nel continuo gioco degli opposti, per quell'originaria deviazione descritta da Democrito che determina il mutamento. Così, ad un tratto, nell'umile gesto della carità, il suo capo si volta e i suoi occhi mi sorridono. La bianca veste diventa il mio paradiso e nel suo corpo ritrovo l'ultimo appiglio d'affetto sincero. Ora posso dirle che l'amo. Ora il tempo con lei mi culla d'eternità. Quando sarò solo e arriverà il freddo inverno, quegli occhi vivi e piangenti mi ricorderanno chi sono e qual è il mio fine. A che serve infatti vendere la propria libertà per il potere, i doni materiali, il perbenismo borghese o l'apparenza? Altro l'anima cerca ed altro piange.